Sono stanca, mia cugina ha la voce più bella della mia, io l'ho sempre detto, però poi ho pensato, se c'è gente che va in giro con la faccia di cazzo, perché io non posso andare in giro con la voce di merda? L'abbiamo fatto ed è stato veramente bellissimo. E' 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 bellissimo. Grazie a tutti. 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 Buongiorno, vengo in pace di inquinare le vostre sementi. Amici, noi siamo sedici e ci divertiamo a scompigliare gli encefali. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.